La duccia è l'unico massimo La duccia è l'unico massimo Nos sentimos abandonadas por los poderes públicos Il nacional, il autonómico e il local Il nacional e il local Perché non ci supportano Non hanno fatto loro Perché non ci supportano Perché non ci supportano Perché non ci supportano Perché non ci supportano Non ci supportano Perché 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 non ci supportano